Ô Père éternel, comme une biche soupire éternel après des courants d'eau. Ainsi, Seigneur, nos âmes éternelles ont soif de toi, Seigneur. En ce matin, Seigneur, ô Père, nous voulons être plantés, Seigneur, Dieu de gloire, à tes côtés, Seigneur, afin que l'on vive, Seigneur. Oui, Père éternel, car ta présence nous restaure, ta présence nous fortifie, Jésus. Voglio vedere la tua gloria, Signore, cercare la tua faccia e avere il tuo cuore, per ricercare la tua perfetta volontà. Io voglio te. Uno strumento puro è dato per te, con un cuore disponibile a tuo voler, vivendo solo per ciò che piace a te. Io voglio te. Io voglio te, Signore, io voglio te. Io voglio te, tutto ciò che è in te, tutto ciò che tu sei. Io voglio te, Gesù, io voglio te. Io voglio te, tutto ciò che è in te, tutto ciò che tu sei. Alléluia, Seigneur Jésus, tout ce que tu es, Seigneur. Tout ce que tu es, éternel Dieu, oui, Père. Nous te voulons, Seigneur Dieu, comme tu es, Seigneur, ta présence éternelle. Ô Père éternel, pour tout, Seigneur, dans tous les domaines de notre vie, Seigneur. Alléluia. Voglio vedere la tua gloria, Signore, cercare la tua faccia e avere il tuo cuore, per ricercare la tua perfetta volontà. Io voglio te. Uno strumento puro e adatto per te, con un cuore disponibile a tuo voler, vivendo solo per ciò che piace a te. Io voglio te. Io voglio te. Io voglio te, Gesù. Io voglio te. Io voglio te, tutto ciò che è in te, tutto ciò che tu sei. Io voglio te, papà. Io voglio te. Io voglio te, tutto ciò che è in te, tutto ciò che tu sei. Alleluia, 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 alleluia.
te, Signore, io voglio te, Gesù, io voglio te, tutto ciò che è in te, tutto ciò che tu sei. Io voglio te, Gesù, io voglio te, io voglio te, tutto ciò che è in te, tutto ciò che tu sei. Alleluia, Gesù. Amen. Lui cambia. He changed. Tu devi credere. You have to believe. Così tu vedrai la gloria di Dio nella tua vita. So you see the glory of God in Lui your life. sistema ogni cosa. God fits everything. Lui provvede per ogni He cosa. can see everything. Oggi andiamo per concludere l'insegnamento che abbiamo iniziato sulla determinazione. Let's conclude today the determination, the topic. Lui è colui che fa. He is the one that does. Ma tu nella tua vita tu devi essere determinato. In your life, you have to be a determinator. Amen. Amen. La determinazione. Determination. Se tu non hai fede, If you don't have faith, non puoi vedere delle grandi cose nella tua vita. you cannot see the big things in your Se life. noi non siamo determinati, When you're not determinate, non arriveremo mai a vedere le cose. you cannot see things. Ci sono le persone che hanno un fede debole. There are people that have weak faith. Vanno avanti con Dio, They go forward with God, ma non riescono a avere le cose che loro vogliono. but they can't see what they need. Come vi ho detto domenica scorsa, Like he said last Sunday, oggi passeremo anche un tempo nella preghiera. today we will pass through prayer Perché noi vogliamo che la mano di Dio possa manifestarsi nella nostra chiesa. because we want God to manifest in our church. Che Dio possa veramente operare. That God will operate. Che le persone possano essere liberate. People will be free. Che la potenza di Dio scendi. That the power of God will come Che Dio down. possa rispondere a And te. He will answer you. Ma ci vuole una But determinazione. you need the determination. Tu sei nato, You are born, cresciuto grow, per avere successo nella tua vita. to be a success in life. Non sei nato per non arrivare. You didn't grow to not get there. Ci sono delle persone che nascono, There are people that were born, crescono, grow, si lamentano tutta la loro they vita, always complain until their diventano life, vecchio and even e non riescono old, più a fare nulla. and they can't do anything. E alla fine della loro vita At the end of their life, iniziano a raccontare la storia. they will start saying Lo sai, nella stories. mia vita You know, ho avuto l'opportunità di fare I questo. had a future Nella before. mia vita In my life voleva before, fare I questo. wanted to do this. Nella mia vita In my life, aveva l'opportunità di fare I questo. was having opportunity. Tante A persone lot of people alla fine della loro vita at the end of their life raccontano le cose che loro hanno potuto fare che non say hanno mai stories fatto. about things that they couldn't have done. Ma Dio vuole che tu possa capire una But cosa. God wants you to understand Tu devi something. essere determinato You have to be a a determined riuscire nella tua vita. to come out of your life. Amen. Amen. Finché non sei ancora morto, Till you're not dead, c'è possibilità per te. there's always a possibility. Amen. Amen. Ripetiamo tutti insieme. Repeat together. C'è possibilità per me. There is a possibility for me. Forte, forte. C'è possibilità per me. There is a possibility for me. C'è possibilità per me. There's a possibility for Nel me. nome di Gesù. In Jesus' Acclamiamo name. forte il nostro Gesù. Amen. Alleluia. Amen. Tu devi confessarlo. You need to Tu devi confess. declararlo. You have to declare Perché it finché tu sei vivente, because c'è possibilità per te. till you live, there's a Mentre possibility che tu for stai you. passando in questa vita, In anything you're passing through le for prove this che life, tu stai passando, anything that you're passing through, ricordati sempre remember che always c'è possibilità per that te. there's a possibility E for tu you. devi essere determinato. You have to be a determined. E così una vita determinata A life that is determined è una persona che riuscirà a avere successo nella sua is vita. someone that will get to success in life. Tu devi credere, You have to believe. tu devi andare avanti, You have to go forward perseverare, to reach there. perché Dio è colui che opera nella nostra Because vita. God is in our E life. Dio ha bisogno che noi possiamo capire la sua volontà. And He needs you to understand His will. Lui ha bisogno che noi possiamo manifestare la nostra fede. He wants you to operate in your trust. Perché senza fede Because without the trust, nessuno può piacere a suo Dio. nobody can love His God. Amen. Amen. Hai capito questa? Se noi vogliamo delle cose If you want something senza fede, without faith, senza credere, without belief, senza avere questo fuoco dentro di noi, without having this
glinters in you. non riusciremo mai a avere la cosa. You cannot get there Perché questa è la legge di Dio. because this is the law of God. Quella che lui dice è quella che è. The one he says is what he says. Andiamo a leggere Ebreo 11. Let's go to Hebrew. Ebreo 11, versetto 1 e poi leggeremo versetto 6. Hebrew 11. Perché Dio vuole almeno aiutarci Because God wants to help you a capire bene la sua volontà, perché lui vuole operare nella nostra vita. to understand your will because he wants to operate in your life. Ma tu devi avere un cuore disposto a lui, And you need to have a life ready for him. tu devi avere la fede, You have to have trust in him perché attraverso la fede lui realizzerà ogni sogno nella tua vita. and he will do everything for you. La Bibbia dice così, Ebrei 11, versetto 1. Oh, la fede è certezza delle cose che si sperano, dimostrazione delle cose che non si vedono. Vai, 1. Okay, Hebrews 11:1. Now, faith is substance of things hoped for. Now, faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Amen. Amen. La fede è la certezza. Faith is what you Se tu expect. non hai fede non riuscirai mai ad andare avanti. If you don't have faith, you cannot go Tu forward. vivrai come una vita come Anna ha vissuto la sua vita. You have to live the life of Anna. La moglie che abbiamo letto domenica scorsa a 1 Samuele, versetto 1. The wife of we read last Sunday, 1 Samuel. Questa donna era sposata a un uomo She was married to a man, e questo uomo si chiamava Elcana. and the name of this man was Elkanah. E lui, almeno come la sua moglie era una sterile, ha preso la seconda moglie. Because the wife was a barren, E così lei, la prima, che vedeva almeno che la sua vita, lei non poteva partorire perché era sterile. because she thought since she was a barren, she couldn't give birth. La sterilità in Israele è un segno di maledizione. A barren woman in Israel is a forbidden thing. Una vita di sterilità vuol dire che nessuna cosa uscirà da te. That nobody can have it. Well, nobody will go out with you when you are barren. Non sarà mai fertile. You cannot have children. Tutte le cose sono morte dentro di te. Everything in you is there. E lei viveva questa disperazione nella And sua she was living in this desperation life. e dentro di lei c'era sempre pianti e lamentela. And inside her, she was always crying and complaining. E Dio sta ricordando nella tua vita. And God will remember your life, Devi vedere come funziona la tua vita. the way it works in life. Perché Dio vuole che tu possa cambiare la tua situazione. Because God wants you to change situation. Anna ha gridato a Dio. Anna gave God. Ma prima di gridare la sua vita era una vita che non poteva dare nulla. But before he went to God, it was a life that couldn't give anything. Non c'era speranza per lei. There was no hope for her. E era chiaro, scritto, che questa persona Anna era sterile perché Dio l'ha voluto. It was written and well known that Anna was a barren woman. Ci sono delle cose nella nostra vita non dà frutto. There are things in our life that does not give fruit. Tu cerchi che le cose funzionino, ma le cose non stanno funzionando. You think things are working, but it does not work. Tu stai facendo tante cose, ma è come se la tua vita è chiusa. You does a lot of things, but it's like it's closed. Ci sono anche delle persone così. There are people like that. È questa vita che noi cerchiamo. Lei era una donna sterile, non poteva fare nulla. She was a woman without children. She couldn't do anything. E così lei ha preso la decisione, ha preso la fede, è andato nella casa di Dio. So she took a decision and had faith and went to the house of God. E ha iniziato a perseverare. And she started praying. Ha iniziato a pregare. She started praying. E così stamattina voglio almeno aprire questa parentesi. I want you this morning to open this door. Parlare della preghiera di Anna. Pray like Anna prayed. Questa donna che ha pregato. This lady prayed. Lei almeno ha pregato, la Bibbia dice che era totalmente forte dentro di lei, il dolore era totalmente forte, The Bible says she prayed because she has this pain, heavy pain in her. che lei ha iniziato a pregare, a piangere, a pregare, a She piangere. started praying and crying and praying and crying. Oh popolo di Dio, Oh, people of non God. lo so quanti problemi tu hai, I don't know how many problems you non have. lo so le difficoltà che tu stai piangendo, We don't know the difficult things that you're ma crying io over. so una cosa, But there's one thing he knows. che c'è una preghiera che attira l'attenzione di Dio. There is a prayer that always draws the attentions of
e God la preghiera di supplica. and the prayer of please. Amen. Amen. La Bibbia dice: voi mi cercherete, mi troverete, se voi mi cercherete di tutto il vostro The cuore. Bible said, if you find me, you will see me with all your heart. Questa è la preghiera di supplicazione. This is a prayer of please. Se tu inizi a pregare, a cercare Dio, If you need to pray and look se for le God, cose, tu vedi che le cose non stanno funzionando. if you see that things does not work, Ho fatto questo, vado in chiesa, dalla mia decima, fa delle cose, ma non you riesce ad give andare your avanti. tithe, you do good things, you do everything, but things does not work for you. Perché loro, la Bibbia dice che loro venivano e sacrificando a Dio. Because the Bible said they always come and sacrifice to God. E Anna dava a Dio il doppio di quella che And doveva Anna dare. was always giving God times 2 of what other people were giving. Perché lei voleva che Dio possa rispondere a lei. Because she wanted God to answer her. Provava, facevano tutte le cose. And she was trying everything for God to answer her. Finché questa giornata, Signore, io farò un voto con mio Dio. Till that day she said, I will make a vow with God. Perché voleva che la sua situazione cambia. Because she wants her situation to change. Oh, popolo di Dio, sono le preghiere che cambiano le situazioni. People of God, they are the prayer that change situation Sono of le life. preghiere che attirano la presenza di Dio. They are prayers that draw the attentions of God. Impara a pregare finché Dio si risveglia per te. Learn how to pray till God will wake up for you. Perché senza questa noi vivremo sempre una vita di lamentela. Because with that, we always be in a life of Ah, complaint. perché le cose non funzionano? Oh, this does not work. Ah, perché Dio non mi risponde? Why God is not answering me? Perché dentro di te ci sono ancora delle cose che Dio vuole risvegliare. Because there are things inside you God wants to wake up. E noi vediamo che il suo marito, il marito di Anna, era della tribù di Levi. And we believe that Anna's husband was from the tribes of Levi. Quelli che è una tribù dove c'era dei sacrificatori. The tribes that they are sacrifice tribes. Delle persone che Dio ha messo da parte per il suo servizio. People that God have put on one side for this Oh, service. Dio sta cercando dei sacrificatori. God is looking for sacrifice people. Dio sta cercando delle persone che sono pronte a sacrificare per la sua chiesa. God is looking for people that are ready to sacrifice for His church. Delle persone che con le loro preghiere possono cambiare le storie. People with their prayer, they can change things. Oh, io posso assicurarvi che ci sono delle preghiere che cambiano le cose. There's prayers that change things. Ma dobbiamo perseverare per farlo affinché Dio possa And rispondere. we need to follow this prayer till God will answer us. Dio sta chiamando dei sacrificatori. God is calling those that know how to Delle sacrifice. persone che hanno fatto questa scelta di cambiare la loro situazione. People that have choose to change their situation. Una volta tu andavi a fare quella che tu volevi. One time you always go to do what you want to do. Adesso con Dio, Dio ti chiama a fare quella che Dio vuole. But God has called you now to do what He wants you to do. Questa è la differenza che noi possiamo trovare in questa vita. This is a difference that we can find in this life. La differenza che tu puoi trovare nella tua vita. A difference that you can find in your life. Fare la volontà del tuo creatore. Do the will of your God. Non pensare come tu pensavi una volta, Don't think the way you used to think before. ma pensare come Dio vuole che tu possa pensare. Think the way God wants you to think. Secondo la sua volontà, To His will. secondo la sua grazia. To His blessing. E così qua noi possiamo vedere che questa donna ha detto no, basta. Do you see the way Anna said, no, enough is La enough. prima cosa che Anna ha visto è la sua situazione. The first thing Anna saw was her situation. Lei era sterile, She was barren. le cose non andavano avanti. Things were not going well. La sua situazione non poteva aiutare a lei almeno ad avere la gioia. The situation she was living, she cannot have joy. Nel suo cuore c'era tristezza In her heart was sad. e lei non poteva andare avanti perché aveva l'angoscia, She couldn't go forward because she has tears in her eyes. preoccupazione. And she was always Ma worried. Dio sapeva questa situazione. But God knows this worrying. Dio non era lontano da lei, God was not far from her. ma Dio voleva che lei poteva cercare a lei di tutto il suo cuore. But God wanted her to look for Him with all her heart. Oh, popolo di Dio, Dio vuole che noi possiamo cercarlo. People of God, God wants you to check. Ma la check prima look for cosa Him. tu devi capire la tua But situazione. the first thing you need to understand your Qual è la situation. situazione che tu stai passando? Which situation are you passing through? Come tu stai vivendo la tua vita? How are you passing your life? Una vita di gioia o una vita di tristezza? Is it a sad life or a happy life? Una vita di lamentela o una vita di gioia? Is it a complaining life or a peaceful life? Com'è la tua situazione? How is your situation? Tu devi analizzare la tua You situazione. need to feel how is your situation. Perché Dio ci ha dato a noi l'intelligenza Because God gave us intelligence di vedere le situazioni che sono intorno a noi, to see the situation around us nella nostra vita. in our life. Che tu vedi che questa situazione non mi aiuta ad andare avanti. Then if you see that this situation cannot make you go Tu forward, devi sistemare questa you situazione. need to fix this situation. La seconda cosa è rifiutare ogni
cosa che non è stabile nella tua vita. The second is to refuse everything that is not stable in your life. Anna almeno ha capito che c'era tante cose che non andavano. Anna understand that there were a lot of things that were not going on. E così è andato, ha preso la decisione di andare a cercare il suo Dio. Then she went to take a decision to look for her Ha God. iniziato a pregare. And she started Ha praying. iniziato a perseverare nella preghiera. She started praying. E la Bibbia dice che lei pregava, che le parole non uscivano più. C'era soltanto delle piccole parole nella The sua Bible bocca. says she prayed and prayed that words that were coming out from her mouth were a lot. Oh, popolo di Dio, quando tu cerca Dio e che tu sei alla fine, People of God, when you're looking for God at the end, è di là che Dio inizia a operare. then God will start operating. Amen. Amen. Cambia la tua situazione. Change your situation. Cambia il tuo modo di vedere le Change cose. the way you see things. Cerca che Dio possa operare nella tua vita. Let God operate in your life. Metti la tua mano, prega il tuo Dio. Put your hands and pray to God. Lui non è lontano dalla tua vita. He is not far from you. Non ti ha lasciato. He will never leave you. Non ti ha He will abbandonato. never abandon you. Lui è sempre vicino a te. He's always with you. Ma lui ogni tanto crea delle situazioni per aiutarci a But he always wants you to come and look for him. E lui vuole che quando noi lo cerchiamo, che noi tiriamo la sua presenza. And he wants you that when you find him, you hold his presence. Anna era lì, ma non sapeva attirare la presenza di Dio. Anna was there, but he never knew how to drive the presence of Lei è God. sempre andata a pregare a Dio. But she was always going to pray to Ma God. questa giorno era diversa. But this day was different. Perché questa giorno era totalmente stanca, disturbato, che ha detto, io parlerò finché Dio mi risponde. Because this day she was tired and she said, I will pray today that God will answer me. E alla fine ha detto, Signore, And in the end she io said, voglio fare un voto con te. God, I want to make a vow with Se tu you. mi dai un figlio maschio, If you give me a male child, io lo darò a te. we'll give you back. Questo è il patto che lei ha fatto. This was the vow that she did with E God. così l'uomo di Dio, Elia, Then the man of God, Eliah è venuto, ha pregato per lei came and prayed with her e ha detto, donna, che sia fatto quello che tu hai chiesto a and Dio. said, woman, what you've asked has been done. Dio ha risposto attraverso un sacrificatore. God has answered you through the sacrifice. Ha usato il suo strumento che lui ha stabilito per benedire questa donna. Has used his instrument to answer you. E come vi ho detto, The way he said before. noi dobbiamo essere disponibili affinché Dio, la mano di Dio possa operare nella nostra vita. We need to be open till the hand of God will come to our life. Dio vuole benedire la tua vita. God wants to come into your Lui life. vuole sistemare la tua vita. God wants to fix your Lui life. vuole operare nella tua vita. God wants to operate in your Ma life. tu devi perseverare davanti a Lui. But you have to be in Tu presence devi of him. piangere davanti a Lui. You have to cry in Devi dire, presence of him. Signore, vedi la mia You situazione. have to say, God, see my situation. Sono stanco di questa I'm situazione. tired of this situation. Ho bisogno della tua mano. I need your hand. Ricordati, Remember per un figlio di Dio, that at the end of Dio può sistemare tutta la legge. God will arrange every law. Per un figlio di Dio, But one of God, Dio può creare tante cose God can make a lot of things per permettere che il suo figlio sia benedetto. because his son is a blessed one. Oh popolo di Dio, Oh, people of tu God, devi credere you have to believe che per te, that for you, perché tu sei figlio di Dio, because you are the son of God, Dio opererà potenzialmente. God will protect you. Perché Lui è colui che chiama all'esistenza le cose che non ci sono. He is the one that called things that does not exist. E così, nella vita di Anna, In the life of Anna, lei dopo ha avuto quello che lei voleva. after she had what she wanted from God, E così ha sentito almeno che la verità non c'era più. then she saw that the peace was there Perché Dio ha risposto alla sua preghiera. because God has answered her. E così lei aveva una benedizione dentro di lei. So she was having this blessing Ha inside her. portato 9 mesi Samuele. And she had the baby called Samuel, 9 months now. Una benedizione dentro di lei. With blessing inside her. E questa benedizione per vederlo ci voleva 9 mesi. And this blessing was 9 months. Ci sono delle cose che Dio ci darà. There are things that God will give you. Tu devi perseverare e aspettare. You need to be patient and wait for it. Perché Lui è fedele e Lui lo farà nella tua vita. Because He is true and He will do it for you. Non devi ascoltare quello che Satana ti dirà. Non devi ascoltare quello che Satana ti dirà. Don't listen to what Satan will tell you. Perché lo scopo di Satana è venire e creare problema. Because the Satan goal is to come and create Lo problems. scopo di Satana è venire e creare confusione nella tua vita. Satan is to make confusion to your life. Ma Dio è colui che viene e mette tranquillità nella tua vita. But God is it that comes and put peace in your life. Amen. Amen. Dio, se tu persevera, If you follow God, tu vedrai la sua gloria. you will see His glory. E come martedì nella settimana abbiamo visto un versetto.
last Tuesday in verse 7, che lo Spirito Santo mi ha detto di ricordarlo questa mattina. that the Spirit of God made him to remember this morning. Andiamo a leggere Marco 10, Mark 10. Marco, Nuovo Testamento, Marco 10, Mark 10. 10, 46. Iniziamo dal versetto 46. Noi vogliamo vedere una storia, We're reading from the book of Mark 10, una 46 cosa to di una 60. persona che lui ha aspettato A story per of- 38 anni la mano di Dio, A story of somebody that was waiting for 28 for the blessing of God finché un giorno till one day, ha avuto il risultato della sua vita. and he got the answer of his life. Forse tu non aspetterai 38 anni della tua vita per Maybe- vedere la mano di Dio. Maybe you might not wait 38 in your life to see the blessing of E noi God. vediamo le chiavi che ha fatto che questa persona possa avere la sua benedizione. But we can see the key of these blessings. La chiave di Anna è la preghiera con insistenza affinché Dio possa operare. The key of Anna was the prayer till God answered. Non soltanto ha pregato, ma ha fatto anche un voto. Signore, se tu mi dai, io ti farò questa. She makes a vow and says, God, if you give it to me, I will give you back. E qua vediamo la storia di quest'uomo, questo cieco di Gerico. Now we'll see a blind man of Jericho. La Bibbia dice che mentre Gesù passava lì, The Bible said while Jesus was passing c'era through, un cieco che si chiamava Bartimeo. there's a blind man that is called Tatineo. Vuol dire che il suo nome era Timeo, ma Bar vuol dire figlio di Timeo. Okay, his name was Timeo. Ta was the son of Timeo. Vuol dire che figlio di Timeo era lì. The son of Timeo was there. E lui almeno ha sempre sentito parlare di Gesù. And he heard the talk that Jesus was passing by. E lui si metteva almeno nella strada per chiedere l'emosine. He was begging. Era sempre lì, era la sua vita. He was always there. He lives like that. E si è messo lì questo giorno, nella sua storia. But he was there with his story. Noi vediamo che questa persona ha già sentito parlare che c'è qualcuno che può cambiare la sua situazione. He heard that there's someone that can change the situation. Ha sentito che se tu senti che questa persona passa vicino a te, cerca in modo che lui possa fare qualche cosa per te. He heard that when this person passed by you, find a way that this person will do something great for you. E la Bibbia dice che questo uomo, avendo udito che Gesù passava lì, And he heard that Jesus was passing by. lui ha iniziato a gridare. He started shouting, Amen. Amen. Bartimeo, Bartimaeus, quando ha sentito when he heard che è arrivato il suo giorno, that he has come to his quando ha day, sentito when he heard che questa persona che poteva dare soluzione nella sua vita, this person could have given him, quando ha sentito when he heard che la sua situazione poteva essere cambiata that his situation would be changed attraverso la persona che passava lì, through the person that was passing through, Bartimeo ha preso tutta la forza, he took all the strength ha iniziato a gridare, and he started to shout. perché era l'opportunità per lui, And that was opportunity for era him. una soluzione per It lui. was a solution time for E him. così lui ha iniziato a gridare: And he started shouting, Gesù, figlio di Davide, Jesus, son of David, abbi pietà di me. have mercy on me. Gesù, figlio di Davide, Jesus, son of David, abbi pietà di me. have mercy on me. Amen. Amen. Noi possiamo vedere questo uomo We can see in this woman cieco, that is blind, non poteva vedere could not see dalla nascita, from birth. la sua vita era chiusa, His life was closed, senza speranza, without hope. non poteva fare nulla. He couldn't do Le anything. persone dovevano aiutare a lui di vivere la sua vita. There were people helping him to make his life. Allora era una persona abbandonata. He was someone that was finished. Non lo so com'è la tua situazione. I don't know where's the situation. Tu non hai una visione per il tuo You futuro. don't have vision for your future. Lui non vedeva perché non aveva una visione per il suo He futuro. cannot see because he didn't have future. Ci sono delle persone che camminano, non sanno che cosa accadrà There are domani. people that are walking, they don't know what's going to happen. Nati, cresciuti, non hanno uno scopo per il loro futuro. They grow, but they don't know what's their future. Non sanno se un giorno anche la luce sorriderà per loro. They don't even know if a day light will even smile for them. Hanno una vita chiusa, They have closed life senza speranza, without hope, senza vedere almeno che cosa Dio potrà fare per loro. without seeing what God can do for them. Bartimeo conosceva il Dio di Israele, And Bartimaeus conosceva il Dio di Israele, know the God of Israel, ma non sapeva com'è
questo Dio poteva fare miracoli nella sua vita. But he didn't know how God can do this miracle in his life. Aveva sentito parlare di Gesù. He heard of Jesus. E ha detto, il giorno che io sentirò che lui è vicino a me, io non lo lascerò. And he said, the day that God will pass by me, I will never leave him alone. Non lo so nella tua vita come tu sei combinato. I don't know your life how it is. Ogni volta noi veniamo in chiesa, Every Sunday we come to lodiamo church, Dio, we pray to God, cerchiamo Dio, we look for God, ma lasciamo ogni tanto l'opportunità di toccare Gesù. we leave the opportunity to touch him. Noi possiamo pregare affinché Dio possa operare nella nostra vita. We need to pray till God will come to our life. Noi pensiamo che la preghiera è come tutte le preghiere che abbiamo sempre fatto. We know that every prayer that we do, Ci sono dei giorni che tu pregherai, there is a day that you pray. che tu sentirai dentro di te la risposta, un sì di Dio. Now you will feel the answer of God in E you. questo sì permetterà a te di avere quello che tu stai cercando. This years will give you everything that you're looking for. Perché ognuno di noi abbiamo delle cose che noi vogliamo che Dio possa realizzare. We need God to make things for us. E così, se tu chiama Gesù, Call Jesus. il grido di Bartimei, The shout of Bartimaeus. la Bibbia dice che c'era tante persone che hanno detto, hanno cercato di chiudere la sua bocca che lui non possa più gridare. The Bible said there were people that were trying to close his mouth so that he wouldn't shout. E più le persone cercavano di impedirlo, più lui gridava di più. The more they were trying to close his mouth, the more he was shouting. Forse le persone ti dicono che Dio non farà nulla per te. People of God, I say God will do. Le persone cercano di scoraggiare a te nella tua vita. People will try to discourage you Nel tuo cammino. in your walking. È una cosa normale, ricordati. It's a normal thing, Ma tu non devi mai abbandonare. but you don't need to abandon God. Mai abbandonare la tua fede. Don't abandon your faith. Tu devi gridare. You have to shout. Questa persona ha gridato di tutto il suo cuore. This man shout with all his heart. E questa preghiera che lui ha fatto ha fermato Gesù. And with this prayer, he went to Jesus. Il tuo grido fermerà il cammino di Gesù. Your shouting will stop the walking. Farai in modo che Dio possa ricordarsi di te. Do things that God will remember you. Come Dio ha fatto nella vita di Anna. The way God did in the life of Anna. La Bibbia dice che Dio si è ricordato di lei. The Bible said God remembered her. E così Dio ha concesso a lei quello che lei aveva chiesto. So God gave her what she wanted. E Dio si è ricordato di Bartimeo. And God remembered Bartimaeus. E così ha fatto che Bartimeo possa avere quello che lui cercava. And he made Bartimaeus to have what he was looking for. E stamattina And this morning, Dio ti vuole rispondere a te. God wants to answer you. Questa persona quando si è avvicinato da Gesù, This person, when he come close to Jesus, Gesù le ha chiesto una cosa. God asked him one thing. Che cosa tu vuoi che io possa fare per te? What do you want me to do for you? Che cosa tu vuoi che io possa fare per te? What do you want me to do for you? Oh popolo di Dio, Oh, people of God, abbiamo tante cose che noi cerchiamo. we have a lot of things we're looking Abbiamo for. tante cose che noi vogliamo che Dio possa fare nella nostra vita. We know many things God wants us to do for our Ma life. stamattina Dio ti sta ricordando But this morning, God is asking che you, cosa noi vogliamo che Lui possa fare per noi. what do you want him to do for you? Che cosa tu vuoi che Dio possa fare per What do te? you want God to do for you? Oh popolo di Dio, People of God, popolo di Dio, people of Dio God, ti sta dicendo stamattina God is saying this morning, che cosa tu vuoi che Dio possa fare per te. what do for you? Perché Bartimeo era stanca, Because Bartimaeus was stanca tired, della sua situazione, tired of his situation, stanca delle cose che non accadevano nella sua vita. tired of what was happening in his life. Noi vogliamo che Dio possa fare delle cose, I want God to do something for you. ma noi dobbiamo camminare secondo le condizioni che Lui ti dice per avere questa cosa. But we have to walk to the will of God. E Gesù le ha detto, che cosa vuoi che io ti faccio? And Jesus asked him, what do you want me to do for you? Che cosa tu vuoi che io possa fare per te? What do you want me to do for you? Stamattina Dio ti sta chiedendo questa domanda. And this morning, God is asking the same Che question. cosa tu vuoi che io possa fare per What do te? you want God to do for you? E stamattina noi pregheremo, And this morning, we'll perché pray. noi vogliamo che la mano di Dio possa scendere. We want the hands of God to come Tu down. devi gridare a Dio, You have to shout a Dio. to Jesus. Loro erano determinati Give God the ad determination arrivare a avere quello che loro vogliono. to say what you want. Non so se tu sei determinato. I don't know if you're determined. Tu sei determinato ad avere quello che tu stai cercando, If you're determined of ad what you're avere looking questo for, lavoro.
Tu sei determinato ad avere questo lavoro, Are you determined to have ad work, avere questa macchina, to have the ad car, avere questa casa, to have house, di fare questo viaggio. to make a journey? Tu sei determinato ad avere la stabilità nella tua vita. In every determination in your life, C'è un modo, gridare a Dio. there's one way, shout, E Dio opererà nella tua vita. and God will come through. Lui non ti ha mai lasciato, non ti ha mai He abbandonato. has never left you or abandoned you. E così Lui risponderà stamattina per te. Like that, He will answer you this morning. Ma Bartimeo ha gridato a Dio. But He may shout. Ha detto: Gesù, io non ti lascerò. Gesù, Gesù figlio di He Davide, said, abbi Jesus, pietà I di will never me. leave you. I will never leave you. Have mercy on Tu me. devi gridare a Gesù di avere pietà di You te, have to shout to Jesus to affinché have la mercy sua on mano you. possa scendere nella tua vita. Till His hand will come upon you. Tu devi essere determinato. You have to be determined. Amen. Amen. Mettiamoci in piedi. Let's stand up. Adesso noi preghiamo. Ce matin, Seigneur, tu es saint, Seigneur, et au-devant de toi, Seigneur Jésus, éternel Dieu de gloire, nous voulons, Seigneur Dieu de gloire, au Père, jeter nos couronnes, Seigneur. Oui, Père éternel, pour te dire, Seigneur, que tu es saint, éternel, et il n'y a aucun comme toi, Jésus. Donne gloire à ton saint nom, Jésus, ce matin, au travers de notre adoration, Père, au nom de Jésus. Holy, holy, I will bow before my Lord and King. Hallelujah, you have come to us. You make all things new. Emmanuel, Jesus Christ, you'll never let me go. My shepherd king, you watching over me. Emmanuel, so amazing, you have named the stars of the deepest night. Still you love me, you have called my name. I will follow you, Emmanuel, Jesus Christ, you'll never let me go. My shepherd king, you watching over me. Emmanuel, Emmanuel, Jesus Christ, you'll never let me go. My shepherd king, you watching over me. Emmanuel. Alléluia, Jésus. Tu ne nous laisseras pas, Seigneur. Tu ne nous abandonneras pas, oh Dieu, car tu as dit, venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos, Seigneur. Alléluia, Jésus. Holy, holy, God Almighty, there is none like you. Holy, holy, God Almighty, there is none like you. Holy, holy, God Almighty, there is none
shepherd king, you watching over me. Emmanuel, Emmanuel, Jesus Christ, you'll never let me go. My shepherd king, you watching over me. Emmanuel, Emmanuel, Jesus Christ, you'll never let me go. My shepherd king, you watching over me. Emmanuel, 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 Emmanuel.